A 21 anni di distanza dalla morte, la città di Pescara rende di nuovo omaggio al maresciallo capo dei carabinieri Marino di Resta. La cerimonia di commemorazione si è tenuta stamani nella piazza omonima intitolata al militare alla presenza, tra gli altri, del sindaco Marco Alessandrini. Di Resta, nativo di Sessa Orunca nel Casertanu, morì il 16 settembre del 1996 a Pescara, nel corso di un conflitto a fuoco che si scatenò con quattro banditi che avevano da poco rapinato un rappresentante di preziosi in città. Dopo il colpo, la banda trovò rifugio in un villino disabitato per spartirsi il bottino, ma i carabinieri individuarono il posto e intimarono loro di arrendersi. La risposta dei quattro malviventi fu il fuoco e a farne le spese fu proprio il maresciallo di Resta. In un primo momento la banda riuscì a scappare, ma successivamente i responsabili della rapina e dell'uccisione del carabiniere furono arrestati e la refurtiva recuperata. Marino di Resta è stato poi insegnito medaglia d'oro al valor militare e la città di Pescara continua a onorare la memoria di un uomo che ha pagato con la vita lo svolgimento del proprio lavoro.